c'è ma ditemi se non è uguale a piazza castello sta roba alla via del sol qualcosa ci sono le palle e robe bello torino si torino la spegna qua la gente allucca è piazza castello cazzo qua urla se alluccano bella la fondena poi ci sono robe poi non ho visto un piccione qua porca puttana vabbè bella riga